Il sabato pomeriggio è completamente andato ormai. Voi avete notato un forte calo? Abbastanza, sì, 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 io lo avevo anche quantificato. Quando eravamo arrivati all'11° al 12° sabato di manifestazione, di interruzione, l'avevamo anche quantificato. E in quant'era? 4 milioni di euro. 4 milioni di euro, questa la stima che i commercianti del centro di Padova hanno fatto delle perdite legate alle manifestazioni nei fine settimana che da mesi si stanno susseguendo in centro città. I commercianti da tempo chiedono quello che ora si realizzerà, manifestazioni statiche. Rassegnazione per tutto quello che è stato detto fino adesso, soprattutto proprio la richiesta espressa sia al sindaco che al prefetto che al questore è rimasta totalmente inascoltata, perché di fatto queste manifestazioni continuano e continuano proprio in maniera, anzi addirittura hanno anche aumentato la cadenza, no? Da una manifestazione settimanale sono diventate addirittura 3 manifestazioni. La signora Francesca è stata anche protagonista di un acceso diverbio con una manifestante. Questa signora, vedendomi in strada qui di fronte al negozio, perché avevo scambiato 2 parole, c'è stato un qui pro quo probabilmente con lei ha pensato che io andassi a discutere quello che stava avvenendo con un funzionario della questura, mentre io ho fatto una semplice domanda e questa signora si è sentita in dovere di dirmi che aveva diritto di manifestare e io le ho risposto altrettanto io di lavorare, è tutto qua. Non è in discussione la possibilità di manifestare, ci dice. Bisogna però trovare una convivenza con chi in centro vive e lavora. Noi chiediamo rispetto per il nostro lavoro, noi non impediamo il diritto a manifestare a queste persone, le manifestazioni si possono fare anche con altri svolgimenti.